A volte voglio stare da sola Dove non sono la moglie di qualcuno o la madre di qualcuno Dove non sono segnata da una tragedia A te casa non manca un po' Mi piace la nostra vita qui Il personale e gli autisti rendono tutto più facile Eh sì, è una di famiglia Sai che lo dici sempre? Sei il suo principale, non un'amica Hong Kong doveva essere un nuovo inizio per me Un nuovo inizio? Sul serio? A 24 anni? Credo che il mio matrimonio sia finito David è passato? No, signora Che ci faccia ancora qui? Immagini mai di vivere una vita completamente diversa? Tu sorvegli i tuoi bambini ogni secondo Anche quando hai gli occhi chiusi E non ho idea di come sia capitato A nessuno dovrebbe capitare quello che ti è capitato Dobbiamo pensare di andarcene di qui Stiamo affondando e tu non lo vedi Non possiamo essere qui Nel momento in cui i nostri piedi lasciano il suolo di Hong Kong Abbandoniamo nostro figlio Perché lei è qui? Non so se non so Tutto il mio lavoro Non so se non so Tutto il mio lavoro per avere una vita migliore. Tutti noi dobbiamo averla. Perfino tu.